I non lieti incontri, il sudiciume dei luoghi di fermata, la prosa quasi continua della via, la monotonia di quei perenni monti, l'inedia, la solitudine, prostrano la fantasia e addormentano l'incegno, sono tristo come il maltempo. A voler giudicare dell'opera dalla prefazione, io sconterò fra queste rupi tutte le gioie delle passate peregrinazioni, ci sono capitato come l'uccello non avrete, e io vengo qui, io lascio le mie dolci abitudini, le mie care fatiche, per patire una volontaria relegazione, per il padre Tebro se i cavalli non fossero stanchi tornerei indietro. Ma ecco, il panorama della natura ha tutto aspetto, ai monti succedono le colline e fra le colline ora una pianura, ora una valletta, o un ruscello serpeggiante, pioppi, salici, papaveri, vigneti, gioventi e giumenti al pascolo, contadini d'ambi i sessi sparsi per la campagna, la città si avvicina, io respiro. Ed ecco che al Varcarud, un gomito di strada, l'orizzonte si dilata, i monti formano un vasto bacino, è un mezzo, questo salsa un colle in forma di piramide tronca, con sopra una città tutta biancheggiante. Potenza.